Non posso ancora farlo. Non posso ancora farlo. Non posso ancora farlo. Che posso fare per te? Si può aiutare. Se vuoi, possiamo metterci al lavoro. Dopo era squisita. Beh, diamo un'occhiata. Non posso ancora farlo. Non posso ancora farlo. Devo attendere. Devo attendere. Devo attendere. Mi aiuta, per favore! Non posso ancora farlo. Non posso ancora farlo. Non posso ancora farlo. Devo attendere. Devo attendere. Devo attendere. Devo attendere. Non posso ancora farlo. Devo attendere. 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 Buongiorno! Devo attendere. Sì! Ah, un combattente! Che il vento ti favorisca, amico. Sama, hotel. Come ti favorisca, amico. Grazie a tutti. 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 Devo attendere. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Devo attendere. Devo attendere. Non posso ancora farlo. No. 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 Grazie a tutti. Devo attendere. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Devo attendere. Grazie a tutti. Non posso ancora farlo. Grazie a tutti. Devo attendere. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. L'agonia è un canalizzatore divino. Grazie a tutti. Devo attendere. Posso ancora farlo. Grazie a tutti. Non posso ancora farlo. Non posso ancora farlo. Non posso ancora farlo. Devo attendere. Devo attendere. Non posso ancora farlo. Non posso ancora farlo. Non posso ancora farlo. non posso ancora farlo. devo attendere. non posso ancora farlo. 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 Che equipaggiamento, Scarno? Ci penso io. Non posso ancora farlo. Devo attendere. Non posso ancora farlo. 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 Devo attendere. Devo attendere. Non posso ancora farlo. Non posso ancora farlo. Devo attendere. Non posso ancora farlo. Non posso ancora farlo. Devo attendere. Non posso ancora farlo. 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 Buona fortuna a te. Non posso ancora farlo. Non posso ancora farlo. Non posso ancora farlo. Sì, sì, sì. Devo attendere. Perché finiamo sempre noi a fare le sistine in metà? Sì, sì. Non posso ancora farlo. Non posso ancora farlo. Non posso ancora farlo. Devo attendere. Devo attendere. Non posso ancora farlo. Devo attendere. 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 Oh, no. Devo attendere. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Devo attendere. Un'intruso! Ci sono quasi... Va via! E' nata da quelle screscenti. Devo attendere. Non posso ancora farlo. È fatta. Devo attendere. Un'intruso! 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 Grazie. Devo attendere. Non ho solo Ninnoli, viandante. Da un'occhiata. Torna pure se ti serve altro. Viando. Non posso ancora farlo. Non indugiare. Fammi vedere. Un altro cliente soddisfatto. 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 Devo attendere. Un altro cliente soddisfatto. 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 Non posso ancora farlo. Devo attendere. Devo attendere. Che tu sia benedetto. Devo attendere. Oh, shit! Le mie abilità sono senza pari. Vedrai. Vedrai. Che il vento ti favorisca, amico. Non posso ancora farlo. Non posso farlo qui. Vedrai. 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 Grazie a tutti Non posso ancora farlo Devo attendere Grazie a tutti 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 Non posso Grazie a tutti Grazie a tutti Non posso Non posso ancora farlo Grazie a tutti Non posso ancora farlo Grazie a tutti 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 Devo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Non posso Devo attendere Non posso Non posso Devo attendere? Grazie a tutti Grazie a tutti Mi serve più Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Mi serve più Grazie a tutti Più tempo Grazie a tutti Grazie a tutti Non posso Mi serve più tempo Mi serve più tempo Grazie a tutti Mi serve più tempo Mi serve più tempo Grazie a tutti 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 Non posso Posso ancora farlo Grazie a tutti Grazie a tutti Offro Grazie a tutti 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 Buon Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti